ormai io le chiamo mie ragazze, gli auguro di passare 10 giorni da favola e lo farete, ve lo assicuro. E una parola che volevo, cioè io devo ringraziare sempre una persona che è Bruno Tosi, e devo ringraziare anche 1000 persone che ci sono vicine e che mi permettono di poter ogni anno fare questa rievocazione storica. Però devo ringraziare lui perché è stato l'ideatore, è stato il protagonista di questa grande avventura. Io solo continuo sempre a nome suo di continuarla e spero anche per molto. Sì. Ed è bello vedervi così tanti. Sì, anch'io mi sono emozionato prima perché questo è il primo carnevale in cui il palco è potuto, diciamo, rinascere in maniera un pochino più concreta e risvolgere le sue funzioni anche nei confronti delle maschere che sono e dei costumi che sono i protagonisti. È bello vedervi in maschera, Vero. per il carnevale bisogna vestirsi in maschera. Volevo dire anch'io un grazie speciale a Bruno che fin dagli inizi mi ha voluto a presentare, a condurre questa cosa. E io sono contento e fiero di essere ancora qua. Noi siamo sempre Vero. assieme, abbiamo sempre, sì, assolutamente, fatto questi meravigliosi carnevali. Sì, finché il Signore ce lo concederà. Sì, Alleluia. Andiamo avanti? La vita è questa e noi andiamo avanti. Evviva il carnevale, evviva le Marie! Grazie Doge Serenissimo, 25 edizioni, non sono poche, complimenti. E adesso un po' di musica e le foto di rito.